ma che portino giù in barella ma siamo saliti sopra no io sono sceso e fu così che si maniarono intrigati dentro il canalone se scappa giù anche a travuzzo avanti è una parola una parola si incastrò capito via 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 la donna guante ancora metti in moto e dove mette in moto è giusto lo calvaglia la patente a sto ragazzo piano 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 piano